Ancora una rapina, ancora alla guizza, ancora ragazze quasi bambine che minacciano, derubano, ricattano coetanee. È finita malissimo per 4 ragazze, una di loro è maggiorenne, una ha addirittura meno di 14 anni. Per una delle 3 minorenni coinvolte è scattato l'arresto per rapina da parte dei carabinieri, le altre sono state denunciate. Tutto inizia intorno alle 18:30 di mercoledì, quando da Piazzale Cuoco a Padova parte la telefonata al 112 da parte di una mamma disperata. La figlia minorenne è stata rapinata del giubbino e del cellulare da alcune coetanee. Per riaverli le chiedono 500 euro. L'intervento dei carabinieri è immediato. Arrivati in Piazzale Cuoco, i militari fermano le 3 giovanissime, alle quali se ne aggiunge una quarta, sempre minorenne, che ha in mano un secondo cellulare della vittima. Bloccata per un controllo, la ragazza reagisce come una furia, minaccia e urla contro i carabinieri, li aggredisce a calci e pugni, addirittura li morde. Per lei scatta l'arresto con trasferimento in carcere a Treviso. Le compagne vengono denunciate. I cellulari e il giubbino sono stati recuperati e restituiti alla ragazza.